trattenimi, profondo altro, stai per giungere dal luogo sacro, un'attendere un misterio che s'ammoscia e scompare, che è presenza assenza. Oh Dio, sogno capo, ammalami, mettimi nel tuo cuore, o se preferisci arrubami, trascini lontano di qua, d'ogni uomo e creatura e d'ogni soli e terra. Catturami in eterno, ma lassimi un solo istante e la tua luce, perché inciammi la mia arma che tua poesia. Lassami leggere un solo rigo, una parola di chi ti do, perché possa la riuta trovare frutto nella mia terra. Lassa che divento laccio dei tuoi versi e che sopra due limpi forti di carta bianca possa copiare le dodi. Li uso come ali per ricamparmi nella mia terra e leggendoli sapere di dire ancora qualche cosa di scrivere, qualche cosa di dare. Un tenero mistero che s'ampuscia e scompare, che è presenza e assenza. Oddio, sogno caro, amare, mettimi dal tuo cuore, o se preferisci arrubami, trascini lontano di qua, d'ogni uomo e creatura, d'ogni sole e terra. Catturami in eterno, ma lasciami un solo istante nella tua luce, perché inciampi la mia arma, una tua poesia. Lasciami leggere una parola di chi ti do, perché possa la riuta trovare frutto nella mia terra. Lascia che divento laccio di tuoi versi e che sopra limpi fuochi di carta bianca possa copiare di doni, di uso comunale, per ricamparmi nella mia terra e rileggendo i saperi da dire ancora qualche cosa di scrivere, qualche cosa di dare. Rinnovare ancora un applauso per scorge e svela il mistero che ha una poesia.
soprattutto quando quest'ultima è scritta col cuore e con la lingua del cuore. Il nostro poeta ne dà una testimonianza veramente eccellente. Lui scrive col cuore e con la lingua del cuore, la nostra lingua, la lingua siciliana, che dobbiamo difendere e soprattutto cercare tra i versi di una bella poesia. Grazie a voi. La Memovo. Questa è una poesia molto difficile per me da declamare. Dormi, figlio mio, fai la vovò, e se tu non puoi dormire, non tuo papà ti viene a rapire con braccia forti dal nacolino, mentre sono malato di franchezza e d'ogni pericolo ti difendo, mentre allo spagno e sono solo. Ogni attimo ti figlio, mentre aspetto ancora la menaca, e mai mi faccio picchiare dello sonno quando appicchia la bellezza, quando attacchi all'isola d'oro, mentre la nave affonda dello misterio, un nevaio, mentre l'usato la morte ne ingiuscia, senza tempo, aspetta ancora la mia vovò. Perché musicare le poesie? Non è un'operazione forzata, non è una novità, non è un volere trasformare la poesia in qualche altra cosa come potrebbe essere una canzone. Si può anche fare, rovinando la poesia. Musicare una poesia significa fare quello che si è sempre fatto nell'antichità. La poesia nasce come canto, la poesia ha ritmo, ha armonia, ha suono. La poesia veniva declamata con un accompagnamento musicale. E oggi bisogna ritrovare questa dimensione, perché la poesia e la musica sono la stessa cosa. Poesia è musica e la musica è poesia. E la musica di una poesia non è mettere una musica a un testo, così si fanno le canzoni. Una poesia musicata è sentire la musica che c'è dentro la poesia, musica che nasce con la stessa poesia, anche se chi ha scritto la poesia non pensava alla musica come cosa esterna, come un intervento successivo, perché senza anche rendersene conto spesso chi scrive veramente una vera poesia scrive musica. Dormi, figlio mio, fai lavoro, e se tu non puoi dormire, non tu papà ti devi arrabbiare, un braccia forti dann'angolino, mentre sogno malato di
vengo e giri lo sbaglio e sogno solo. Ogni attimo ti vivo mentre aspetto ancora la menare, mai mi falso picchiare di un sonno quando appicchi alla bellezza, quando acciacchi all'isolato mentre la menare affonda. La morte mi giuscia senza tempo, aspetto ancora la mia dopo. Dormi finché vai lavoro, e se tu non vuoi dormire non ruba papà. Emozione pura. Personalmente, brevemente, parlo della mia esperienza quando declamai proprio questi versi di Alessio Bardi. Come riuscii a farlo io? Come riuscii a entrare dentro il tessuto della poesia? Come ho potuto ascoltare la musica di cui parlava prima il nostro Gesuele all'interno dei versi del nostro poeta? Sono come un consiglio che lo stesso poeta mi diede: sì, mamma. E io tra quella musica, attraverso quei versi, mi sono ritrovata mamma, ma anche figlia. Grazie Alessio. Fammi uomo. Questo è un angelo che parla e dice: non occorrono luci e ali quando il desio di sapere si mangia l'anima. Chi c'è oltre l'amore? Chi c'è oltre l'eternità? Slazzami, o misterio, e dell'infinito liberami, sgravami della bellezza e della perfezione. Allontana di mia lo vivere per sempre e lo non sentire dolore. Rendimi debole, fracco, e ammottami oltre le mura del paradiso. Rompimi l'ali e fammi uomo.
corrono luce e acqua, hanno lo desiderio di sapere, smancia l'amica. Chi c'è oltre l'amore, chi c'è oltre l'eternità, slazzando misteri dello infinito liberami, sgranimi la bellezza e perfezione, allontana di mia lo vivere per sempre, e non senti dolore, rendimi debole, franco e ammontami oltre le mura di un paradiso, oltre le mura di un paradiso. Rompimi l'ali e fammi uomo, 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 rompimi l'ali e fammi uomo. Chi c'è oltre l'amore? Chi c'è oltre l'eternità? Rompimi l'ali e fammi uomo, rompimi l'ali e fammi uomo. Rompimi l'ali e fammi uomo, rompimi l'ali e fammi uomo. Con questa altra poesia veramente bella che ti accompagna dentro una sensazione di un'emozione quasi straordinaria, è come se si sentisse che il tuo cuore vuole realmente mettere le ali e raggiungere realmente quell'angelo che le vuole invece spezzate. Quindi è come se l'uomo, in simbiosi con l'angelo, insieme e solo con Alessio Patti, si è riusciti a scrivere Fammi uomo. Grazie Alessio. Vorrei ricordare, mi sembra anche giusto, che questa poesia dell'ultimo Expo di Milano è stata scelta tra migliaia di poesie inviate come poesia che rappresenta la Sicilia, e questo per noi è un grande onore, veramente. Grazie Alessio. Grazie. Continua ancora il dono del poeta Alessio Patti in poesie, in canto, con Ma io di che? Questa poesia è dedicata a tutte le madri. Ma io di che? Il primo c'è un no,
figlio d'anima mi feci, ciato ed essenzia. Lo secondo, di bianco colore, non cercò di nettare la mia bocca. Lo terzo, di carizie, la mia faccia. Ma io di che? Vecchio e fracco c'erano di tenerezza, fondamento ancora e spirito di vita. Sopra Giuliazzo, a pasce di luri e di pittizza a ciattene di ricordi. Cavallo cucuttucizza, luto sonno, mentre m'allato, e tu non sai che t'ammiro come t'ammirai lo primo giorno della vita. Oh ma, t'amo, l'assa calciuzzo dei tuoi capiti anni, che t'accarezzo la faccia mentre il tuo sonno accarezza chi da me. Vasone a Dio, paradiso senza fini, rosa senza spini. Figlio d'arma mi feci, ciato ed essenza. Lo secondo, bianco colori, logico, di nettare. Terzo di carizi la me facci, ma io ti chiedo, vecchio e fraccoceano di tirizza, fondamento ancora spirito di vita, sopra Giuliazzo a pasce lui e di pittizza a ciatteni ricordi. Travalico coducizza e ti mandato e tu non sai chi t'ammira come t'ammirai il primo giorno della vita. Oh ma t'amo, l'assa d'acciuzzo tu capiti anche sulla faccia, momenti il tuo sonno accarezza chi da me. Una Dio, paradiso senza fine, rosa senza spine, azzurro
versi, ma anche a questa interpretazione sublime che ha dato Daniela ai versi versi.